5, 4, 3, 2, 1, vai, 50, destra 5 lunga, in, sinistra 6 per sinistra 6 dossata lunga, 50, al dosso vai, 150, destra 5 chiude 4, attenzione, 150, i cartelli pivio, tornantino sinistro chiude volto dossato ricorda, 50, destra 6, 100, sinistra 6 per destra 6, 150, destra 6, 100, destra 6 per sinistra 5 dossata sotto, in destra 6, 80, attenzione, destra 5 lunga, chiude 4, 50, la casa, attenzione, sinistra 4 chiude, ripeto, sinistra 4 chiude, 50, sinistra 6 e prendi largo per destra 5 lunga, lunga, attenzione, chiude dossata, in sinistra 5 sotto, per destra 6 lunga, 50, sinistra 6 sotto, per destra 6, lunga dossata vai, 80 al pino, sinistra 5 chiude 4, attenzione, in destra 6 per sinistra 6, 150, destra 5 dossata chiude, 80, attenzione, poi, sinistra 4 chiude, ripeto, sinistra 4 chiude, 30 alla lisca, destra 5 lunga sotto, in destra 6 dossata lunga il palo, per sinistra 6, 30, destra 6 dossata vai, 30, destra 5 chiude molto, destra 5 lunga lunga, stacca per sinistra 4 al ponte, attenzione, in sinistra 6 a rail, 50, destra 6 lunga, vai per 300, destra 5, occhio, per sinistra 6 dossata vai, 30, attenzione, destra 5 chiude molto, occhio, 50, sinistra 6 sotto, per destra 6, 50, sinistra 6, 80, destra 6, 50, sinistra 6, 50, sinistra 6, 100, destra 6 lunga la casa, stacca per vivio, attenzione, sinistra 5 chiude, 4 dossata, attenzione, per destra 6 e 100, sinistra 6, 50, destra 5, per sinistra 6, 30, attenzione, addosso, stacca per vivio, sinistra 4 lunga, chiude molto, addosso vai, per sinistra 6, 100, destra 6, per sinistra 5 lunga, 100, addosso le case vai, 100, destra 6, 100, attenzione, destra 5 lunga, attenzione, 50, sinistra 5 lunga, 30, addosso, in sinistra 5 sotto, per destra 6 lunga la casa, 50, destra 6, lunga addosata vai, 100, addosso vai, e destra 6, 30, destra 6, frena per sinistra 5, 50, attenzione, molta attenzione, sinistra 4 lunga poi, 150, destra 5 dossata, in sinistra 6, 50, attenzione, allo stop vivio, destra 4, 50, destra 6, in destra 6 lunga la casa, 50, alla pianta, attenzione, sinistra 5, chiude molto, chiude molto, vai per 200, sinistra 5, chiude 4, attenzione, 100 poi, array destra 5 sotto, in sinistra 6 lunga, 30, sinistra 6, per destra 6, 50, stacca chicane, in destra 4, attenzione, per sinistra 4, e sinistra 6 lunga, addosso vai, 50, destra 6 lunga, addosso, stacca per sinistra, 5 lunga, chiude molto, in destra 4 lunga, attenzione, 80 all'allisca, a sinistra 4, chiude lunga lunga, attenzione, in destra 6 poi, 50, destra 5, 100, fine, prova, stacca per destra 5, chiude 4,